Mi pare, a volte, che il mio sangue fiotti, come una fontana dai ritmici singliozzi, lo sento colare, con un lungo murmure, ma mi tasto in vano in cerca d'una ferita. Fluisce attraverso la città, come per un campo recintato, e trasforma i selciati in isolotti, cava la sete a ogni creatura, tinge la natura in rosso. Spesso al vino capzioso ho chiesto di addormire per un giorno il terrore che massilla, ma il vino rende l'occhio più acuto e l'orecchio più fino. Ho cercato nell'amore il sonno dell'oblio, ma l'amore, per me, non è che un materasso d'aghi, fatto per procurare da bere a crudeli puttane. Grazie. Grazie. Grazie.